Creatore divino, Padre, Madre, Bambino nell'uno, a te, ai tuoi angeli, arcangeli, troni, virtù, dominazioni, principati e potestà, cherubini e serafini, a tutte le gerarchie celesti, a te, Madre Celeste, a te, Fratello Francesco, e a te, Maestro dei Maestri, luce nel nostro cammino, il Cristo, a ogni nostra guida, a ogni maestro di luce e di saggezza antica, a ogni deva, a ogni creatura che nell'universo obbedisce all'amore. Noi che siamo i bambini dell'universo, offriamo questa preghiera per la pace, perché la pace inizia in me. La pace inizia nel mio respiro. La pace inizia nel mio silenzio. Così, creatore divino, a te offriamo i fiori della nostra anima, quei fiori che sono sbocciati nel silenzio, quei fiori che crescono nell'amore, quei fiori che solo noi bambini sappiamo curare ed amare, e siamo certi che tutte le nostre preghiere e che la nostra preghiera per la pace è già stata accolta. Abbiamo già la tua pace, abbiamo già questo tuo immenso dono. Ora siamo dei bambini
felici. Grazie, grazie, grazie. E così è. Io avanzo nel vuoto, dentro la luce. Io sono il respiro che nutre la vita. Io sono quel vuoto, quel nulla, ciò che va oltre la coscienza. L'io è il tutto. Io traccio il mio arco dell'arcobaleno attraverso le acque, il continuo delle menti nella materia. Io sono ciò che entra e ciò che esce dal respiro. L'invisibile, l'inafferrabile brezza, l'indefinibile atomo di ogni tua creazione. Io sono l'io. Così semplicemente prendi consapevolezza di me nel tuo respiro. Senti mentre entro e riempio i tuoi polmoni. Senti mentre espando il tuo addome. Senti mentre scorro lungo le tue gambe fino a giungere ai tuoi piedi. In ogni mio respiro porto vita alla tua vita. In ogni mio respiro ti ascolto. Così mi è semplice sentire
mentre attraversi la mia anima e la carezzi, mentre ti prendi cura del mio corpo e lo rigeneri, mentre sei vivo in ogni cellula del mio essere. Io respiro in te, così dolcemente mi lascio andare, così dolcemente mi affido a te. Sento che il mio corpo si è rilassato, sento il contatto dei miei piedi sulla terra, sento questa energia, questo amore che mi dona la terra e sento che essa scorre viva in me, partendo dai miei piedi, così prendo consapevolezza della pianta dei miei piedi, sento le dita dei miei piedi e il dorso, sento ogni respiro che mi attraversa e dolcemente lo conduco fino ai miei piedi, prestando attenzione alle mie caviglie, sentendo come ad ogni passaggio la muscolatura del mio corpo diventa più rilassata. Ora percepisco il rilassamento in tutte le gambe, sia nel loro lato posteriore, nei polpacci e nelle cosce, e ugualmente nel lato anteriore, dal piede al ginocchio e dalle ginocchia al bacino. Ogni respiro mi permette di entrare più in profondità, di sentirmi più connesso a te, di sentire come la mia pancia si sia aperta all'ascolto
Sto ascoltando ogni parte del mio corpo e sto ascoltando te, che sei il mio bambino. Sto ascoltando il tuo movimento. Sto ascoltando il tuo respiro. E sento come attraverso il corpo tu mi stia parlando. Sento ora il respiro riempire bronchi e polmoni. Percepisco il battito del mio cuore e sento la tua pace, la tua serenità. Hai avuto fiducia, ti sei abbandonato a me. Così ora permetto al respiro di risalire dal sacro, vertebra dopo vertebra, anello dopo anello. Tutta la schiena si libera di tensioni e torna ad essere presente al respiro. Torna a sentire le spalle che si liberano, il collo che si libera, la testa che inizia a liberarsi dei pensieri. Così sono al centro della mia fronte, in mezzo alle sopracciglia, in un immenso spazio indaco, dove posso sentire la leggerezza di questa vibrazione, dove posso darmi il permesso di vedere tutti i luoghi di questo pianeta, dove si vive la pace, dove si vive in pace, dove la gente crede e ama la pace. Così il mio intero corpo si è plasmato nella vibrazione dell'indaco
Il colore ha permeato completamente la stanza dove mi trovo, ha riempito la mia casa e si è espanso oltre, così, in un nuovo respiro. Sono ancora al centro della mia fronte e il colore che ora osservo in mezzo alle mie sopracciglia è l'azzurro, un infinito azzurro che mi riempie di gioia, di armonia e di pace. Ed è una piccola goccia che cade al centro della mia testa. È un'acqua azzurra, è un'acqua che porta nel suo codice la vibrazione dell'amore. È un'acqua che attraversando il mio corpo lo ripulisce da ogni memoria di violenza, di guerra, di abusi. Lascio che quest'acqua scenda dolcemente, goccia dopo goccia, dal mio capo, verso le mie spalle, anteriormente sul mio torace, posteriormente lungo la mia schiena, internamente, in ogni organo del mio corpo, lavando, ripulendo, trasmutando ogni memoria, ogni situazione in cui c'è stata sofferenza. Ecco, quando l'acqua giunge in fondo ai tuoi piedi, lì ci sono io ad asciugarli, lì ci sono io a pregare per te, lì ci sono io a benedire i tuoi passi, lì ci sono io per accompagnarti. Così tu semplicemente diventa consapevole del tuo respiro, lascialo fiorire nel canto della tua anima e ritorna al centro della tua fronte, in mezzo
alle tue sopracciglia e osserva ora come si stia formando un nuovo colore, una nuova vibrazione, una vibrazione che ha in sé il profumo e il sapore della pace. È il verde, un verde smeraldo tenue, molto delicato, perché quando l'anima è pulita può essere rivestita solo da gentilezza, da cortesia, da bontà. È questo il linguaggio del tuo cuore. È questo che tu sai trasmettere. È questo che tu sai donare. Quando mi permetti di esserti accanto, quando mi permetti di esserti amico, quando mi permetti di esserti compagno, così semplicemente respiri e sei al centro della tua fronte, sei in mezzo alle tue sopracciglia e ti accorgi che da dentro il tuo essere, dal centro del tuo essere, sta affiorando in te una purezza che si esprime nel candore di una luce bianca. C'è una vasta distesa dove l'eco della mia voce si perde nel silenzio. C'è il volo di qualche uccello di ramo in ramo, giù, fino all'orizzonte, fino a dove il tuo sguardo si perde. Ecco, ovunque regna, sovrana e indisturbata, la mia pace.
la magnificenza di ciò che vedi, è ricchezza negli alberi che donano i loro frutti, ma il frutto nel quale ho voluto innestare il mio seme più prezioso, sei tu. Opera allora divinamente, preserva ciò che ti ho donato, curalo, amalo e dal pozzo infinito della tua anima estrai quella ricchezza che vi è in te e che sa onorare e riconoscere la vita in ogni sua forma, in ogni movimento, in ogni attimo di bellezza che esprime. Ecco, ovunque io sono. Ama questa terra, ama questo silenzio, ama la pace di cui ti ho fatto dono. Così ora guardati, osservati. Sei vestito di luce, il tuo corpo è luce, le tue memorie sono pulite. Quando hai chiesto, prima ancora che tu parlassi,
avevo già accolto la tua preghiera. Così ora ritorna nella luce e ricorda, sei sempre luce. Ora ciò che ti avvolge è un fascio verde smeraldo. Ti senti di ascoltare il tuo cuore. Sai che la verità che porta in sé è la tua parte più autentica. Ascoltala, riconoscila, lasciati guidare da essa. Respira ancora e permetti all'azzurro di essere la tua pelle, di essere come il vento che dolcemente ti ha accarezzato. Sussurrandoti il rispetto, l'amore, la pace. La pace si nutre solo di se stessa. La pace ha lasciato andare ogni azione mossa dall'ego. Così mentre respiri, ora sei ancora nella vibrazione dell'indaco e piano piano torni a prestare ascolto alla mia voce e a sentire il tuo corpo. Così ora anche tu sai che la mia pace non si fonda sulla pace del mondo,
ma è quella pace che tu porti in te. Creatore divino, padre, madre, bambino nell'uno, a te, ai tuoi angeli, arcangeli, troni, virtù, dominazioni, principati e potestà, cherubini e serafini, a ogni maestro di luce e di saggezza antica, alla nostra Madre Celeste, al Cristo, Maestro d'amore, Maestro di perdono, Maestro di pace, a Fratello Francesco, a ogni nostra guida, a ogni Deva, a ogni presenza che nell'universo, obbedendo all'amore, si è manifestata qui in mezzo a noi, per vivere con noi questo dono di pace, questo dono di pulizia, questo dono d'amore. Così, Creatore divino, sia pace in tutto l'universo, sia pace in cielo, sia pace in terra, sia pace in ogni uomo, sia pace in ogni cuore. E così è. Grazie, grazie, grazie. Piano piano, torna ad essere presente nel tuo corpo. Senti ancora il tuo respiro. Senti il calore nelle tue mani. Senti la pianta dei piedi e percepisciti nella completezza del tuo essere, trasmutato. E quando ti senti pronto, piano piano, apri gli occhi.